guardo qua questa è la telecamera sto tirando io perché questo non c'è non voglio fare niente lui angelo angelo eccolo lui si chiama angelo rizza fatti il buffo a punta perfetto lei si chiama angela che abbiamo poca fantasia qua angela mirabile che fai qua urban media agency grazie